Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Questo è un nuovo video in cui vedremo come avere tutti gli acquisti in app gratuitamente Cominciamo subito Allora, nella versione sorgente andare a cliccare su modifica Aggiungi e inserirete la repo che vedete qui sotto Poi andremo nella barra di ricerca e scriveremo Local AP Store Questa applicazione la installate Fate river, racchiustere colore spring e poi lo fate Poi non sarà ancora attivata Quindi andiamo in impostazioni Nella sezione dei tweak Andiamo in locale AP Store E clicchiamo su Enabled Di default non sarà attivato Enabled Una volta usciti lo possiamo provare con un gioco Ad esempio proviamo con Subway Surfer Subway Surfer Ok, è un gioco... Non ho voluto scegliere giochi troppo pesanti Che ci volesse troppo ad aprirli Anche questo non dico che non sia pesantissimo Però in confronto ad altri come Asphalt 8 E altri abbastanza leggero Ora noi dobbiamo fare qui Shop Store Prendiamo una cosa a caso Create of Kiss Ci verrà detto contacting apps App Store Clicchiamo annulla E come vedete ci sono state aggiunte le Create of Kiss Quindi questo video finisce qui Vi invito a lasciare un bel mi piace alla mia pagina Facebook Ho appena aperto il mio sito che trovate in descrizione E vi ricordo Che se non lo sapete Questo dovrebbe funzionare con tutte le applicazioni Io l'ho provato con Iron Man 3 Ha funzionato Solo con alcune applicazioni potrebbe avere difetto Ma secondo me verrà ottimizzato Ricordatevi quindi di mettere un mi piace al video Alla mia pagina Facebook Iscrivetevi E importantissimo andate a vedere il mio sito Ciao a tutti